Buon omaggio, buon omaggio Avvocato, e fateglielo cadere in testa quel quadro Signora, vi ci mettete anche voi adesso Maddalena, Maddalena, vuoi baciare anche tu lo zio? Ma si, ma si Maddalena cara, vieni anche tu a baciare Mi dispiace, mi dispiace tanto per te cara cognata Ma te ne devi andare con le pizze nel sacco Le pive, mamma Almeno tu dovresti avere il pudore di stare zitta Me lo sono tenuta per vent'anni Io lo sapevo a chi sarebbe toccata l'eredità Ha preferito il nipote Francusso per la bella faccia di sua moglie Ma che dice quella? Quello che ho detto, e chi vuol capire, capisca Andiamo, avvocato Pinua velenosa di vita Calonniatrice, mentedrice Ma io mi farò dare soddisfazione del suo marito Non ti preoccupare Parola, voi mi dovete fare da patrice